guarda il ciucciariello di frate Piero guarda il ciucciariello tu che devi andare sulla strada non sulla pista ciclabile guardate signori questa turistica in bicicletta con grande suonata signori attenzione accorcia è bella la piazza la puntata ci siamo scordati guardate come si ride è così si sbattava sono Giulio e non ride dai vieni ho ripresato tutto vieni ti amo là grazie a tutti